Ciao, oggi faccio il video degli acquisti che ho fatto a Panorama, però non solo al Panorama, anche dai cinesi. E iniziamo subito. Allora, ho preso questo braccialetto qua che ha la corona fatta così e si può anche aprire. L'ho preso e ne ho preso pure l'altro, poi vi faccio vedere così, che mi va benissimo e si può anche aprire così, che è azzurro, troppo bello. Poi l'altro è questo qua col cavalluccio marino, che questo amore si apre, non so perché ve lo faccio vedere, ed è giallo e azzurro. Poi ho preso la cosa più bella ed è uno slime. Allora, ho preso questo qua che è appiccicoso. Aspetta che mi tolgo l'anello, perché se no vabbè. Troppo bella! Vabbè, che bella! Ah, c'è qualcosa dentro! L'ho tolta! Che roba! Oh già, l'ananas! Che carino, guardate! Con tutta la texture dell'ananas. Ma soprattutto... No, vabbè! È bellissimo! Se, giuro, notate, c'è i brillantini. Vi giuro, ci stanno i brillantini. Che bello! Vabbè. Bellissimo! Scusate, stavo mangiando questi due bun. Questo con la linguaccia e l'occhiolino. E sono con il portachiavi che non lo posso tirare perché è incassato. 2,50 €. Questo qua sempre con il portachiavi, la stessa situazione di questo qua che è rosa, con quest'altra maccina ho preso 1,50 €. Questa sullo sfumatore rosa e poi in bianco ed è meno morbida.